Estimados, 30 di novembre, una. estimados televidentes de Light Channel, Cari amici dell'I Channel, una vez más tenemos otra meditación ancora una volta abbiamo un'altra meditazione insieme, para que durante este día tú puedas ir pensando en la palabra de Dios. perché durante la giornata tu possa pensare alla parola del Signore. El texto de este día 30 de noviembre se encuentra en el Salmo 38, versículo 22. Oggi siamo il 30 di novembre e il testo che vogliamo condividere si trova nel Salmo 38, versetto Y 22 dice, apresúrate a ayudarme, oh Señor mi Salvador. e dice: affrettati in mio aiuto, Signore, mia salvezza. Si tienes oportunidad, Se hai la possibilità, quisiera invitarte a leerlo todo el capítulo 38 del Salmo. ti invito a leggere tutto il capitolo 38, tutto questo salmo. Es una oración de un penitente, È una preghiera di un peccatore sofferente, de una persona que está sufriendo por sus pecados. di una persona che sta soffrendo per i suoi peccati. Tiene sentimiento de culpa. Ha sentimenti di colpa. En su corazón hay verdadero arrepentimiento. Nel suo cuore c'è il vero pentimento. Porque tenemos que reconocer, Perché estimado dobbiamo riconoscere, televidente, caro amico, que a veces hay personas que pecan che alcune volte ci sono persone y no che sienten peccano pesar. e non sentono il peso. A veces nosotros cometemos faltas Alcune volte noi stessi y no commettiamo miramos la dei falta ni peccati la gravedad de ellas. e non ci rendiamo conto della loro Pero gravità. David había cometido un doble crimen. Però Davide aveva commesso un doppio peccato. Todos conocemos la historia del pecado de David. Tutti conosciamo la storia del Él peccato había di caído en Davide. adulterio con una mujer casada. Era caduto nel peccato di adulterio Y con una para donna sposata. cubrir su pecado, E per coprire il suo él peccato, se vio obligado a tener que asesinar lui ha dovuto al assassinare esposo de esta il mujer marito di questa donna porque ella había quedado embarazada. perché lei era rimasta incinta. Así iba a quedar cubierta su iniquidad ante los ojos de los humanos. Quindi davanti agli occhi delle persone sarebbe stato nascosto il suo Pero la peccato. palabra de Dios dice que Dios vio todo lo que él había hecho Però la parola di Dio dice che il Signore aveva visto tutto quello che aveva y Dios fatto tuvo que reprenderlo. e Dio lo ha dovuto riprendere. Aparte, el pecado siempre trae consecuencias negativas. A parte che il peccato porta sempre conseguenze negative. Con el tiempo hubieron algunas personas muy cercanas a David que se dieron cuenta de lo que él había hecho. E con il tempo alcune persone vicine a Davide si erano rese conto di quello che lui aveva Porque fatto. él había ordenado al general de sus ejércitos, Perché lui aveva ordinato al asesinar generale del suo al esercito esposo de Betsabé. di uccidere la mujer de Urías Eteo. la moglie di Uria. Y entonces, después de que él cayó en pecado, E dopo che lui è caduto nel peccato, la palabra de Dios dice la parola di Dio ci dice que la conciencia de David no lo dejaba estar en paz. che la coscienza di Davide non lasciava stare in Él pace. tenía remordimiento. Lui aveva rimorso. Hoy en día se conoce como enfermedades psicosomáticas Oggigiorno si riconosce come problemi psicosomatici, aquellas enfermedades que Alcune tienen su malattie origen en que- el aspecto espiritual o psicológico del ser humano. alcune malattie che nascono da problemi psicologici, da Es- problemi spirituali. Es decir, la parte espiritual afectando al soma, el cuerpo. Quindi la parte spirituale che influisce sul soma, De sul ahí viene la corpo. palabra Ed psicosomática, è la parola dalla quale viene problemi psicosomatici. del psique, espíritu, Psico, y spirito, entonces el soma, soma, el cuerpo. e il corpo. Tenemos el espíritu afectando al Quindi cuerpo. lo spirito che influenza il nostro corpo. Y cuando una persona peca, E quando una persona pecca, hiere su conciencia. tocca la sua coscienza. Por eso viene el sentimiento de culpa, Per questo che abbiamo il sentimento di colpa, el remordimiento. il rimorso. La persona se le puede ir el sueño, La persona può andare via il sonno, se le puede ir el hambre. possono andare via il cibo, Y todo- la fame. Todo eso acarreará finalmente enfermedades. E tutto questo arriva a una malattia. Así que el pecado es terrible. Quindi il peccato è terribile. Por eso se nos invita a confesar nuestros pecados a Per- Jesús Per questo ci invita a confessare il nostro peccato al nostro y Signore no dejar Gesù. pasar mucho tiempo. E non lasciar passare troppo tempo. Leamos aquí lo que dice el versículo 3 y el versículo 4 del Salmo 38. Leggiamo quello che dice il versetto 3 e 4 del capitolo 38. Veamos cómo él estaba siendo afectado en su interior por el sentimiento de culpa. Vediamo come è stato influenzato da questo sentimento di colpa. Nada hay sano en mi carne a causa de tu ira, Non c'è nulla di sano nella mia carne a causa della tua ira. ni hay paz en mis huesos a causa de mi pecado, Non c'è requie alcuna nelle mie ossa a causa del mio peccato. porque mis iniquidades se han agravado sobre mi cabeza, como carga pesada se han agravado sobre mí. Le mie iniquità infatti superano il mio capo. Sono come un grave carico troppo pesante per me. Él se sentía mal. Lui si sentiva male. Además comenzaron a levantarse enemigos contra él, incluyendo su propio hijo Absalón. Cominciavano ad andare contro di lui i suoi amici e anche i suoi figli, Absalom.
Así que él, rodeado de enemigos entre su propia familia, quindi circondato da nemici anche nella sua con una famiglia, conciencia culpable, con una coscienza colpevole, él decidió hacer algo, lui ha deciso di fare qualcosa porque ya él ya no aguantaba la situación. perché non riusciva più a prendere in mano la Mire lo que dice el situazione. versículo 17. Guardate che cosa dice il versetto Pero yo estoy a 17. punto de caer Mentre sono al punto di y mi cadere dolor está delante de mí e il mio continuamente. dolore è continuamente davanti a Entonces él me, decidió hacer algo que yo te invito a ti y a mí a hacer también. lui ha fatto qualcosa che questa mattina invito a te e a me a fare. Por tanto, confesaré mi maldad Pertanto confesserò la mia y me iniquità contristaré por mi pecado. perché sono angosciato per il mio peccato. Así que él decidió confesar su maldad y confesar su pecado. Ha deciso di confessare la sua cattiveria, il suo peccato. Y entonces elevó una oración a Dios. E quindi ha elevato un'orazione, una preghiera a Dio. Y al final, finalmente, el versículo 21 y 22, él dice, Al versetto 21 e 22 finalmente lui dice: no me desampares, oh Jehová, anche quelli che mi rendono male per bene mi perseguitano perché seguono il mio bene. O Eterno, non abbandonare, Dio mio, non allontanarti da me. no me desampares, oh Jehová, Dios mío, no te alejes de mí, apresúrate a ayudarme, oh Señor, mi Salvador. Non abbandonarmi, Dio mio, non allontanarmi da te, apprestati, il mio aiuto e io, Signore, mia salvezza. Era tan profunda la angustia que él sintió Era così profonda l'angustia che lui ha que sentito cuando nosotros observamos aquí la palabra de Dios, che quando noi osserviamo la parola di Dio vamos a notar notiamo que él lo que más deseaba che quello che lui più desiderava era no ser abandonado de parte de Dios, non essere abbandonato da parte di porque Dio, David había mantenido una amistad muy estrecha con Dios. perché Davide aveva mantenuto una amicizia molto stretta con Pero lui, ahora este pecado lo había alejado a Dios de él però questo peccato lo aveva allontanato da y lui él quería de nuevo reconciliarse con Dios, e lui voleva riconciliarsi nuovamente con sentir que lo Dio, había perdonado. sentire il perdono di Dio. Estimado televidente, Caro amico, en esta mañana queremos animarte questa mattina voglio invitarti a confesar nuestros pecados. a confessare il nostro La peccato. palabra de Dios dice que si confesamos nuestros pecados, La parola di Dio ci dice che se confessiamo il nostro Él es peccato, fiel y justo para perdonar nuestros pecados y Lu- limpiarnos de toda maldad. Lui è fedele e giusto da perdonarci da ogni peccato e da togliere ogni iniquità. Pero también la Biblia dice en Proverbios, Però in Proverbi la Bibbia dice el que anche: encubre sus pecados colui che copre il suo no peccato prosperará, non prospera, pero el que los confiesa y se aparta de ellos però colui che lo confessa e si allontana da esso alcanzará misericordia. avrà misericordia, conquisterà Si tú quieres misericordia. prosperar Se espiritualmente, tu vuoi prosperare spiritualmente, confiesa tu pecado a Dios. confessa il tuo peccato Tu a Dio. pecado privado tienes que confesárselo a Dios. Il tuo peccato privato è necessario confessarlo No a a Dio. ningún hombre, Non a nessun es a uomo, Dios, a Dio, porque es Él que te va a perdonar. perché è Lui che ti perdonerà. Si has pecado contra alguien Se directamente, tu hai peccato contro qualcuno direttamente, pídele perdón. chiedigli perdono. Puede que sea tu esposo, tu esposa, Può essere tus tuo hijos, marito, tua moglie, i tuoi compañeros figli, de trabajo, i tuoi vecinos. amici di lavoro, i tuoi Ve y vicini. pídele perdón. Vai e chiedigli Y perdono. también pídele perdón a Dios. Però chiedi anche perdono a Dio. Y dile a Dios que te dé paz en tu alma. E chiedi a Dio pace e che ti dia pace nella A tua lo anima. mejor estás cargando como David un pecado. Magari come Davide stai portando dentro di te un peccato. Tal vez en tu caso sea un pecado viejo de hace muchos años Magari un peccato vecchio già da molti anni y no te sientes bien. e non ti senti bene. Los pecadores iban a Jesús I peccatori andavano a Gesù y Él les decía, e lui gli diceva: ni yo te condeno, neanche io ti condanno. vete y no peques más. Vai e non peccare più. Ve a tu trabajo, Vai al tuo lavoro sintiendo el perdón de Dios, sentendo il perdono di creyendo en el perdón de Dios, Dio, credendo nel perdono di porque Dio, Él lo ha prometido. perché lui lo ha Y promesso. si Él lo ha prometido, E se lui lo ha promesso, solamente créelo. solamente credilo. Eso es todo. Questo è No tutto. busques otra cosa que solamente creer y aceptar el perdón de Dios. Non cercare altre cose, accetta solo il suo perdono. Que el Señor te bendiga. Che il Signore ti benedica. Vamos a hacer una oración. Ora preghiamo. Padre Celestial, Padre Celeste, gracias porque tú estás dispuesto a ayudarnos grazie perché sei disposto ad a aiutarci perdonar nuestros pecados a perdonare i nostri y peccati limpiarnos de toda maldad. e pulirci da ogni cattiveria. Gracias porque a través de la oración tú nos escuchas. Grazie perché attraverso la preghiera ci ascolti. En el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. Amén. Amen.